Ciao a tutti per lì, per l'Italia, piena di nove, no, di nieve. E come sono io la ma bella di tutti, parlo primero. No, però è la verità. Felice Natale per tutti. Primo voglio averti pronto per qua. Per qua, venite tutti insieme con tia e amo a tutti, amo a tutti. Felice Natale per tutti, parlo per tutti. Salute a tutti. No tengo casi mal metafas. Tiren un besito.